Paco, non so che stai aspettando a me Paco Eccoli Va bene, Lea, sei qua Non facciamo la finita Tu l'hai avuto il bistro, Lea Ma di là non c'è nessuno adesso Se lo vuoi portare Eccoli qua Ragazzi Con la speranza di venerci l'energia Ragazzi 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 Non ti puoi proprio mettere da nessuna parte Perché nel campo bocce c'è Mas e nell'aria cani ninja C'è un Rottweiler femmina però Ecco di qua Ecco di qua C'è un Rottweiler femmina C'è un Rottweiler femmina C'è un Rottweiler femmina Ecco di qua Mamma